Quattro Tre, due, uno, vai, 50, destra sei, 50, destra cinque, lunga, chiude quattro, chiude, 30, chiude quattro, chiude, 30, sinistra tre, chiude, 30, destra cinque, dieci, destra quattro, più, più, 80, destra cinque, 30, sinistra cinque, 30, destra cinque, chiude, 50, sinistra quattro, Chiude, chiude, 30, chiude, chiude, 30, destra cinque, 30, addosso, in destra cinque, 50, addosso, in sinistra quattro, chiude, chiude, doppia, in destra quattro, lunga, apre cinque, 80 vista, destra cinque, 30, molla, addosso dritto, salta, sinistra tre, 50, Destra cinque, 90, destra cinque, 30, addosso, in destra cinque, 30, sinistra quattro, chiude, quattro, chiude, 50, stai a sinistra, addosso dritto, 30, sinistra cinque, 30, destra quattro, chiude, 100, Destra cinque, doppia, 80, là in fondo, sinistra quattro, chiude, 50, dorso dritto, 50, destra sei, 30, molla, destra tre, chiude, pelo, 10, sinistra quattro, chiude, 3, apre quattro, In sinistra quattro, più, doppia, 50, quella brutta, destra quattro, attenzione, destra quattro, tripla, in destra cinque, alla pianta, 50 vista, destra cinque, 20, dosso, in sinistra cinque, tripla, salta, 50 vista, destra quattro, chiude, quattro, chiude, 30, sinistra tre, apre quattro, 20, destra quattro, 50, dorso dritto, 30, destra cinque, in sinistra sei, 20, sinistra cinque, in destra sei, in destra cinque, lunga, doppia, 50, alla casa destra, 4, apre 5, vai, 100, apre 5, ok, dorso dritto, 300, E poi vai in gigante a destra, vai in gigante a destra, là in fondo eh 150, dorso dritto, 50, sinistra quattro, più, 50, dorso dritto, 30, molla tanto, dorso dritto, sinistra tre, 30, destra quattro, vai, 100, dorso dritto, attenzione al sasso, 150, là in fondo, destra cinque, 100 a vista, destra cinque, 100 a vista, dorso dritto, 100, destra sei, 100, dorso dritto, 50, dorso dritto, 50, di nuovo, dorso dritto, salta, vai, 100, là in fondo, pelo, sinistra cinque, 50, stai a sinistra, addosso, in sinistra sei, salta, 80, destra sei, 150, destra cinque, attenzione, pietra in uscita, 100, dosso, sinistra cinque, meno, meno, 200 a vista, là in fondo, sinistra cinque, meno, meno, doppia, poi molla, gigante, sinistra quattro, molla, gigante, sinistra quattro, destra due, sinistra tre, 30, destra tre, vai, 200 a vista, 200 a vista, là in fondo, molla, sinistra quattro, 100, molla, sinistra quattro, 100, sinistra cinque, meno, meno, 150, sinistra sei, 100, destra cinque, più, più, 80, sinistra sei, 150, addosso dritto, 100, alla pianta, là in fondo, un destra sei, 100, dosso dritto, 300, là in fondo, molla, destra cinque, in gigante a sinistra, destra cinque, in gigante a sinistra, 30, sinistra cinque, doppia, 30, addosso dritto, 30, sinistra cinque, in destra cinque, no, pelo, no, pelo, 100, sinistra sei, 100, là in fondo, molla, sinistra quattro, 100, 4, destra cinque, chiude, 100, dosso in sinistra sei,